arene, quando ogni forma sembra finire. Anche se non ti chiamo, sembri ascoltarmi come io ascolto te quando ci sei, ma solo il sordo non sente e io non lo sono mai. Quando il buio avanza senza nulla che sembri fermarlo, il suono si trasforma in luce ridandomi vita, supporta con mio abbandono e nota su nota scrive ogni parola sottaciuta, muta o di un'altra lingua. Sembra strano questo filo vitale che da sempre ci lega. Forse fu il primo suono di un violino o di un pianoforte, non ricordo, ma so che mise a tacere urla ed esplosioni, divenne rifugio e amante, rimanendo per sempre famiglia, anche se non ho mai scritto e non ho mai detto, non l'ho mai detto, questa è la musica. Fatto mancare il padre, della madre solo qualche squaccio. Non sono diventato direttore d'orchestra, attorno agli occhi tragedie insopportabili, eppure bastava un po' d'umanità. A stento, un pane con sudore, fermi davanti alla fabbrica, quei volti tristi a migliaia tornavano da lavori imprudenti, ma avevano casa, acqua, luce, gas, qualche volta. Altre migliaia morivano in lucide baracche. Ci hai fatto mancare ciò che la natura offriva per pochi predatori e criminali potenti dalle migliaia di braccia tese alle rapine. Eppure bastava poco all'uomo dei miracoli dare almeno una sicurezza sufficiente, l'amore. Mi stenderò alla terra senza più ricordi, non vedrò più bellezze né orridi delitti, sarò sereno senza il pianto del neonato, sarò soltanto io, nessun altro da pensare, ma l'ultima immagine sarà quella del mare e di te, e di te, e di te, e di te, e di te. Potrebbe scaldarsi coi nostri fiati e suoni, come con ogni musica scritta unicamente per noi o per amori causati da improvvise solitudini, e per ritrovare voglia di guardare un quadro, guardare un quadro, guardare un quadro. Cosa resta nel filo? Anch'esso ricco di solitudine. Ed è per questo che ancora muovi passi come un barbone che si riprende a un tratto, o un clochard salvato dalle braccia, così che il mondo attorno si colora e l'anno che muore non fa che appartenerci tutto.
malgrado tutto. Madre, andava lenta, con passo stanco, stretta nelle spalle e le braccia a proteggersi il petto ferito, l'infinito dolore nel dare vita, ricevendo in premio strazianti ferite. Inumane belve che non trovano pace, ogni giorno per vita ricevuta ringraziano così, come solita gran parte degli uomini complici girano lo sguardo, non più suicidi per amore interrotti, diventate brutti assassini di una madre. In un tempo mai sperito, rimane il suo volo senza vento, con le ali spezzate. Questa non è una poesia d'amore, perché non ha fine né principio, sbanda a ogni curva e si infila in ogni volto che passa accanto. Questa è soltanto una vita inquieta che non smette di penare e si offre a ogni passante che afferra come può sugli occhi, sulla bocca o fra i capelli. La notte resta sveglia in poca luce, si abbandona a ricordi non completi, finché ogni alba riporta la certezza di non sapere cos'è la poesia né cos'è l'amore. Posso solo pensarti. Posso solo pensarti. Come si guarda il mare in inverno, quando l'onda non può più bagnarmi e tu non puoi più salvarmi. È questo il grigio del cielo che mi somiglia. In questo vuoto, tanto lontano dalle tue braccia, le onde a breve torneranno calme. Io mai più. Bruttina però, è in un catalogo, sì, è in un catalogo che usa questo. È stata fatta anche una mostra, perché era una cosa strana che quasi nessuno capiva, invece era il mio rapporto con la natura, senza musica. Avrei voglia di terra, l'odore di foglie e formiche, di erba, alberi, rami secchi, potrei sedere e guardare il mio corpo coprirsi di insetti. Avrei voglia di mare, lasciarmi coprire dall'acqua, andare giù fino in fondo, scoprire e spegnersi la luce poco a poco e morire come un pesce pescato. Avrei voglia di cielo, passare in mezzo a nuvole e oltre, incuriosire gli uccelli che infine senza paura comincerebbero a beccare e ricadere indietro senza più il cuore. Avrei voglia di sentirlo battere il cuore, amplificarsi fino a scoppiare. Avrei voglia di pensare ai miei anni tutti insieme, essere sconfitto e riprendere da capo. Avrei voglia di bere tanto vino, impazzire ubriaco, senza più occhi da raccontare. Avrei voglia di correre all'infinito per vedermi arrivare sempre prima di me. Avrei voglia di radermi per belli posti, bere il mio sangue, ritornare pulito
e bambino, e avrei tanta voglia di te. Maestro, come devi avvisare, volevo dirvi qual era l'ultima. È il mio desiderio, il suo era sapere qual era l'ultima, il mio era completare con questa poesia, perché i miei amici che sono qua e altri abbiamo lo stesso impegno, spero, per una volta. Per una volta vorrei poterlo fare ancora, non per molto, o almeno tentare per una sola volta che le mine fossero scoperte, disinnescate, che le bombe fossero fermate e mischiate al cioccolato. Scrivere che per una volta tanto si può fare, che gli ebrei vadano al mercato di Gaza, magari risparmiando, scambiandosi cappelli, e che in Turchia i giardini ritornino a fiorire e per le strade di Damasco ci siano bambini in festa attorno ai giocolieri. Di questo vorrei scrivere almeno una volta, e non ha senso se ci sia o meno la poesia, vada a farsi fottere anche il canto delizioso di uccelli in primavera, che di questi tempi le primavere ci hanno detto proprio male. Vorrei che non ci fossero vinti o vincitori, che ogni squadra tifasse per quella avversa, che la donna che ti ama non fosse la tua serva e i bambini giocattolo svenduti al primo turno di una torre televisivo. Vorrei, ma so che non posso pretenderlo, che si mettessero i bastoni fra le ruote alle auto blu e magari li verniciassero di rosso, un colore meno triste, che può fare a meno di carattere. Vorrei, ma davvero non lo pretendo, che tornasse il profumo del pane in molte strade del mondo, e che il parco non fosse un supermercato ma la terra degli alberi, e che il piccolo principe non fosse mai scomparso. Vorrei, ma so che posso solo scriverlo in una sorta di versi dove il sole non fa posto alla luna, e che la stessa non fosse solo di passaggio, che tutti potessero sognarla come possono fare i bambini che guardano lì in su, perché sono senza tetto e affamati. Ma sorridono, riesco a sorridere, perché in fondo sperano o credono che davanti a loro ci siano solo esseri umani. Vi saluto, vi ringrazio. Come se parli con le lavi, e vi ricordo di, questa è una sorta di regola, al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà, vi prego, consegnatela all'amore. Se c'è qualcuna libera...